Vuoi imparare la lingua più bella al mondo? Vuoi andare nel bel paese? Ti piace il cibo italiano come tiramisù, spaghetti alle vongole? O preferisci il vino italiano, il Chianti, il Barolo, l'Est-Est-Est, l'Ambrusco? Vuoi fare nuovi amici italiani? Allora fai come noi! Studia il italiano alla scuola S&T S&T